Buongiorno a tutti, siamo in Enaip e oggi abbiamo un nostro amico, Paolo Ferramosca, amministratore delegato della SIRE. Lo anticipo, faccio io gli onori di casa. La SIRE è una delle aziende eccellenti in Italia e si occupa del recupero della plastica. La questione del recupero in termini più generali è un ambiente caro ad Enaip per i valori. Oggi noi sappiamo che lo spreco alimentare, solo lo spreco alimentare in Italia vale circa 15 miliardi di euro, l'1% del PIL. Abbiamo dei dati angoscianti anche sulla necessità di recuperare la plastica perché sappiamo essere energivora e inquinante. Noi sappiamo che un cittadino italiano produce circa 30 kg di plastica all'anno. E quindi la prima domanda, Paolo, che ti faccio, tu che sei un esperto del recupero della plastica, se noi riciclassimo al 100% questi 30 kg, quanto petrolio, si può dire, quanto petrolio potremmo risparmiare? Sì, in una città come Padova si risparmierebbero circa 20 milioni di litri di petrolio e a livello mondiale, se dovessimo riciclare tutta la plastica, 3,5 miliardi di barili di petrolio, quindi una quantità Sono enorme. numeri Sì, enorme. impressionanti. Un'altra cosa che io voglio chiederti, prima di parlare anche del processo, ci sono tutti questi numeri che girano, si dice che in Italia solo il 5% Di plastica. della plastica ritorna in questo circuito virtuoso. È vero? Spero di no. E se è vero, quali sono gli obiettivi anche per il futuro? Ma gli obiettivi che si sono posti un po' per indicazione anche della comunità europea e un po' obiettivi che si sono autoimposti diverse aziende, faccio l'esempio dell'IKEA che si è posta come obiettivo nel 2020 100% di utilizzo di riciclo, di plastica riciclata, o la Volvo che si è posta l'obiettivo nel 2025 il 25% nell'utilizzo delle auto. Questi sono dati confortanti, ma io vorrei sapere questo perché parliamo sempre di cose distanti, ma la Sire è un'eccellenza, ma ha sede a Piazzale sul Brenta, Sì. poco distante da dove stiamo parlando. Io vorrei sapere questo che è quello che ci interessa. Sappiamo che tutti questi cambiamenti comportano nuove competenze per i lavoratori e quindi se io dovessi immaginare un futuro dove ci sono aziende come le tue, che sono anche la tua è un'azienda del futuro perché è già orientata ed è dentro il processo di virtuoso dell'economia circolare. In aziende come la tua ci interessa sapere questo. Quali sono le competenze che servono? Quali sono le tipologie cosa chiedete ai vostri lavoratori? Cosa devono saper fare? Beh, diciamo che innanzitutto la SIR di fatto chiude un po' il cerchio nell'economia circolare e nel senso che prepara il prodotto per il riutilizzo effettivo nei prodotti poi di utilizzo comune. Le competenze possono essere diverse, è un settore in grandissimo sviluppo, si stima a livello mondiale oggi occupi 5 miliardi di giro d'affari e si pensa nei prossimi 5-6 anni di arrivare a 120 miliardi di giro d'affari, quindi le competenze saranno e sicuramente sarà fonte di molto lavoro, dalla chimica, da ragazzi formati nella chimica, nell'automazione, nell'elettronica, sicuramente saranno spazi enormi su questo settore. Ma io vorrei sapere una cosa di questo genere anche qui. Ma quante aziende ci sono, scusami la mia ignoranza, quante aziende in Europa ci sono come la tua che fanno questo lavoro qui in questo Non momento? siamo in molti, non siamo in molti, siamo in Italia, saremo circa di dimensioni tipo la SIR, saremo in una decina in tutto e in Europa non più di un centinaio sostanzialmente, ma credo che poi adesso si aumenteranno in sostanza. Ma un'altra cosa che io vorrei capire è questo, io ho capito, tu prendi la plastica riciclata, la trasformi e la ridai a qualcuno che con questa plastica possa fare Degli oggetti. degli oggetti tipo le nostre sedie dove siamo seduti. Quindi anche a valle del tuo processo ci sarà bisogno di qualcuno che sappia usare anche questa plastica riciclata. Sì, questo è un processo, è una domanda interessante, sì. Le aziende che già stampano e stampano oggi utilizzando materiale da petrolchimico stanno riadattando piano piano anche i loro processi produttivi, quindi altro spazio anche dal punto di vista occupazionale ci sarà a valle
e stanno riadattando tutti gli stampi, per esempio, per l'utilizzo della plastica rigenerata. Quindi servirà chi sa fare nuovi stampi piuttosto che nuovi processi produttivi, anche perché non è più come prima, cambia qualcosa. È un settore in grande trasformazione, ancora non ben definito perché è un settore abbastanza in fermento, diciamo, e sì, serviranno diverse competenze, sarà un settore sicuramente in grande sviluppo. E tu rispetto a questo futuro, un'ultima domanda, hai detto che sicuramente passeremo si incrementerà questo mitico 5% che è basso a un 20-25%. Credi che, mi sto pensando ai ragazzi anche di Enep, credi che culturalmente questi ragazzi siano più attenti della nostra generazione al riciclo? Perché ne parliamo sempre male di questi ragazzi, a me sembra che siano fantastici. No, sicuramente sono già più attenti, tanto è vero che è noto, voglio dire, l'acquirente medio di un prodotto riciclato ha una fascia d'età molto giovane, quindi che va dai 25 ai 30 anni, non superiore, sono sicuramente dei clienti più attenti a questo aspetto. Quindi esistono già consumatori oggi che comprano prodotti che vengono da riciclo con un'attenzione diversa e riconoscono anche un prezzo diverso in buona sostanza. Sì, decisamente, guardi, l'esempio principale è IKEA, che ne fa un vanto, voglio dire, dell'utilizzo della plastica riciclata ed è forse l'azienda al mondo più avanti, cioè che si pone a un obiettivo con un tempo velocissimo, agosto 2020 il 100% di riciclato. Il cliente IKEA è il tipico cliente abbastanza di fascia d'età giovane, quindi anche i vostri studenti dell'ENEIP, e sono sicuramente i più sensibili a questo aspetto. Beh, io vorrei ringraziare Paolo, vorrei ringraziare la SIR e vorrei dire quanto è bello avere aziende così di valore per il nostro territorio. E grazie alla SIR e grazie a Piazzolla. Grazie a lei.